Vi sono ben 8 cantieri scuola lavoro aperti ad Agrigento tra il centro città e le frazioni. Il comune ha impiegato oltre un centinaio di disoccupati, soprattutto persone residenti nei pressi della zona interessata dagli interventi. I cantieri sono stati finanziati dall'assessorato regionale al lavoro per un importo complessivo di circa 1 milione di euro. Alcuni progetti sono stati ultimati, altri sono nella fase conclusiva. Questa mattina il sindaco Marco Zambuto ha compiuto una serie di sopralluoghi per verificare lo stato dei lavori. Prima tappa del tour al villaggio Mosene, pressi di Piazza del Vespro, dove è stato rifatto il look agli spazi adiacenti, le attrezzature sportive. E siamo riusciti a recuperare all'incirca più di 1 milione di euro per 10 cantieri scuola, impiegare più di 120-130 unità tra manodopera non specializzata e manodopera specializzata. Diciamo che quasi tutti i cantieri sono addirittura d'arrivo per la consegna e quindi per essere completati. Ci sono alcuni che ancora devono essere completati, dove ci sono stati dei ritardi, altri che invece sono già pronti e riescono già a dare il senso di un miglioramento complessivo come arredamento urbano del posto, del sito nel quale si trovano. Tutti gli interventi sono dell'importo superiore ai 100.000 euro e prevedono la costruzione di nuovi marciapiedi in via Cavalieri Magazzeni tra il villaggio Mosè e San Leone e nella frazione di San Michele tra la chiesa e la scuola elementare. Lavori in corso anche per il completamento del marciapiede in Viale dei Giardini. E dal villaggio Mosè ci siamo trasferiti nella frazione di Montaperto, dove è in corso un cantiere scuola per la sistemazione della piazzetta San Giuseppe. Qui i lavori sono quasi ultimati e la zona ha un aspetto gradevole ed elegante. Nuova pavimentazione, abbattuto il muro ed è stata collocata l'inferriata con vista sul mare verso Agrigento e Porto Empedocle. Davvero un bel colpo d'occhio. Gli operai stanno ultimando i gradini della scala, dopodiché la struttura sarà praticabile. E lavori in corso anche nella frazione di Giardina Gallotti per il rifacimento della pavimentazione di piazza Belvedere. Al lavoro una decina di operai. Non solo uomini ma anche tante donne impegnate nel cantiere scuola per la realizzazione di opere o servizi di pubblica utilità. Gli interventi hanno dato sostegno all'occupazione tramite l'impiego di soggetti disoccupati. Ritengo che abbiamo sfruttato tutte le opportunità che vi erano da un punto di vista di carattere sociale nel riuscire a dare qualche risposta rispetto a un'economia che oggi vede tutto il Paese in grandi condizioni di difficoltà. Noi abbiamo sfruttato tutte le opportunità che c'erano dal punto di vista di finanziamenti. Per quanto riguarda i progetti di riqualificazione li abbiamo tutti presentati, attendiamo i decreti, insomma abbiamo fatto, ritengo, un lavoro che mette la nostra città al pari con tutte le altre.